Presidente. Guardate attentamente questa squadra, dal più piccolo al più grande, tutti scazzi. Questa è la vera Madonna dell'Arco. Una squadra che ha una storia dietro, Nel 1947 è stata fondata. Presidente, buongiorno. Questa squadra l'ho voluta fortemente qua a Frattaminore perché è la prima volta anche per lei. Presidente, quanti anni c'ha questo portabandiere il primo? 5 anni. Complimenti pure alla band, bravi ragazzi.
Possiamo fare un applauso a questa squadra? State notando questi piccoli portabandieri scarsi? Già dalla nascita, guardate qua, guardate, il più piccolo ha 5 anni. Questa squadra ha una storia dietro. Vengono da Secondigliano questa squadra. Bellissime bimbe, complimenti. Grazie ragazzi.
Facciamoci un applauso a questa squadra, dai. Presidente, complimenti, c'è una bellissima squadra. Perciò era già venuto qua quest'anno. Ci facciamo un applauso, guardate che cosa hanno creato. Stanno anni di sacrifici.
Bellissimo Presidente, grazie. applauso, dai, guardate qua. Spettacolare. Oggi
realizzato in ferro battuto, supero e decorato con 5.000 carofani freschi, costruito dall'artigiano Antonio Quaglietta. Quest'opera, il rione dei fiori, rinnova il suo legame con la tradizione e le proprie radici. Sottano cielo che pareva spento, uscita in un silenzio fritto, che mi arrivava fino in costa. Non erano loro, era assenza, e i cosci non mi rispondevano più, odiando più come era un look che nessuno sente, come era un loro che nessuno vede. Mi sono perso in un tempo, sottano cielo senza colore, ogni giorno era una stanza scura, un respiro curto, un silenzio che faceva rumore, e tutti mi dicevano che era malato, una malattia che ti portava via sogno e speranza, una croce senza processione, piangeva in silenzio nell'oscuro ospedale, mentre la vita mi passava a fianco senza guardare dall'occhio, e tutti parlavano chiaro, come se la voce mi potesse fare male, mi dicevano non sapevo se tornerai a camminare, e intanto il mondo camminava senza me. Figli mi New York mi ha detto, mamma perché non ti alzi? Che questa voce che mi uscitava ogni mattina, quando correvo per cercare di padre da questi braccia. Solo lacrime passai, che erano segni indelebili e non loro senza nome. E i giorni si facevano pesanti, come i passi che non si fanno più. Sono una mamma che non può più correre verso il figlio, che non può più stringere la vita in mano. Ogni sorriso è una ferita cosciuta male, ogni risata è un uovo piantato dentro il piede. A notte sei uscita da guardo sul figlio, a parlare con te, madonna mia, senza sapere se tu mi stavi ascoltando. Ti chiedevo perché proprio a me? Non ci laveva dei piagnelli in silenzio, per uscire le creature, perché una mamma non si può fare vedere i deboli, ma cuore crollava ogni notte, come un muro antico. Finché mamma mi guardava con occhi grandi, aspettando un sorriso che non riuscivo più a fingere, che mi rimane a freddo, che non hanno bisogno di spiegazioni, a vedere come una mamma che mi abbraccia pure quando era venuto voi, e non mi poteva alzare, ma in tuo cuore teneva una scintilla che brillava ancora, e la speranza! E poi una notte, quando pure loro si stancavano, mi pigliai un suono strano, leggero, come una carezza da dolce. Mi trovai a camminare solo un po' una strada antica, senza voce, senza tempo. Rintallare non ci stavo paura, ma solo un silenzio e pace. E fin là che avrei tenuto vecchio
giovani come me non bastando, proprio come a me. Ma rinda che lo tronco spuzzato una luce ma apparetto e mi è crepe che lo legno, vorrei che una volta che mi rignetto con l'esperante. Nessuno parlava, ma tutto quanto capito. E guardando che labbra, si mette qualcosa che si muove rinda a me. Era l'anima. Sussurrando, mi dice stai, se te vieni con me. Ma il zaino è che la prima mamma di dall'occhio è che mi hanno dei compagni mi è pronta a mi aiutare e capito che mi facevano a bastone e a speranza con male libertà ma c'è il tuo primo passo e a così camminaio e colpo mi scitai e guarda i fissi che lo guardi e che avanzato in il tuo colo riuscite a mangiare in tacchi l'olietto che mi tenevo prigioniero ma che lui una fede mi è cresciuta ancora e ogni battito porta a prova che niente è fottuto si tiene coraggio e ci credono e quando calo sto silenzio chi labbra si illumina ancora come una stella che brilla di cielo scuro e a maronna di dorme per tutto che gli funziona che portano una croce senza voce perché pure la musica si aspetta la primavera fanno fiori nuovi speranze e se a fede ti cresce un vietto tu cammini pure senza coscia. Grazie, complimenti. Questa poesia è un miracolo veramente accaduto, di una giovane ragazza che era impossibilitata a camminare. Ha trovato la forza, la guarigione grazie alla Madonna dell'Arco. Un applauso, dai!
Ci facciamo un applauso, che dai? Dai che se ne stanno andando. Un applauso va pure alla band, che non si è fermato un minuto.